di quella che qualcuno ha definito l'orda di Gengis Khan che ha abbattuto il nucleare. L'orda di Gengis Khan è una congerie molto complicata di associazioni, ma soprattutto di tanti cittadini che singolarmente si sono attivati perché hanno in mente un'opinione diversa rispetto al proprio futuro. Questi cittadini non hanno intenzione di avere a che fare con il nucleare, ma neanche con il carbone. Sì, no, faccio io così ci divertiamo. Vediamo un po' se c'è. Il titolo l'avete visto, il carbone pulito e vediamo un po' se abbiamo. Dovete andare. Bene, vi parlerò del carbone pulito, lo vedete qui, su tanti esempi di carbone pulito nel piano del suo sviluppo in giro per il mondo. Allora, la prima cosa, il primo mito da sfatare è che il clima sta cambiando. Il clima non è che cambierà in futuro, il clima sta già cambiando, perché il testo dove io vivo non ha letto il rapporto che un gruppo della Pontificia Accademia del Liceo di Chioggia, però. Questo funziona, sì. Non ha detto che secondo questo rapporto già oggi ci sono 2 milioni di morti premature ogni anno per i cambiamenti climatici e per il peggioramento della qualità dell'aria. Il problema non è solo quello dei cambiamenti climatici e dell'impatto sanitario, il problema è che il ministro dell'energia e del clima del governo di destra inglese ci ricorda che i cambiamenti climatici non solo sono ovviamente a carico del carbone terzo, ma ecco qua, il clima è un grande moltiplicatore di conflitti, di guerre. Cioè il cambiamento climatico non è neutro rispetto agli assetti socio-economici del pianeta. Il cambiamento climatico, questo lo dice un signore che è di destra, porterà a un'instabilità maggiore nel pianeta. L'altro aspetto interessante del carbone è quanta gente ammazza direttamente il carbone. Facendo i conti vedete che alla fine tra 6 e 12.000 persone l'anno muoiono semplicemente per portare qui il carbone pulito. Questo una volta si chiamava solidarietà tra i lavoratori. Io penso che questo sia un altro elemento che forse dovrebbe essere ricordato. Il carbone è un killer e non solo del clima del pianeta. Dopodiché il cambiamento climatico può essere una cosa lontana. Sapete che ci sono pezzi di questo pianeta che stanno comprando terra, ci sono isole nel Pacifico, le Maldive, stanno comprando terra, le Maldive in India, per trasferirsi, perché le loro isole andranno sott'acqua. Ora anche in Italia abbiamo questo tipo di problema e come vedete qui la parte che più ha questo problema è quella che vedete nel quadro. Quindi io credo che questa parte del nostro paese dovrebbe avere un particolare interesse a evitare questo tipo di problema. Infatti il delta del Po ha un problema particolare. Qui c'è uno schema, viene da un lavoro, io sono stato così buono da ingrandirlo, se no non lo vedete bene. Eccolo qua. Questa è la lista dei delta messi peggio al mondo. Vedete, il primo è il Cervaraia, vedete che sta andando giù di parecchio. Il secondo al mondo è il delta del Po, è quello che più si affonda ogni anno. Parlando sempre di stupidaggini che sentiamo in giro di carbone pulito, è questa storia del carbone pulito. Il carbone pulito si basa soprattutto su una cosa che si chiama CCS, Carbon Capture and Storage. Greenpeace ha elaborato alcuni rapporti perché ci sono esperienze, non è che questa cosa non si è fatta mai. Per esempio si è fatta qui, questo posto ha un nome, si chiama Formazione Utsira, vedete che è fuori dalla Norvegia, e questa è un po' la sintesi del rapporto. Questo rapporto era stato, vedete, inizialmente immaginato come capace di immagazzinare fino a 600 gigatonnellate di CO2, quindi tutte le emissioni di CO2 per i prossimi europei per i prossimi 600 anni. Alla fine, cominciando a comparare, vedendo quello che succedeva, vedete che l'ente governativo ha detto che questo posto non è poi tanto buono. Quindi hanno cominciato in grande scala, ma in realtà questo posto perde.
perché in pratica hanno visto che questo sistema, si chiamano acquiferi salini, sono depositi di sale, che doveva trattenere la CO2, in realtà questa CO2 pian piano viene su. C'è stato un caso in cui hanno immesso delle altre sostanze in questo deposito e si sono state come delle perdite che io voglio da un'altra parte. Quindi tu metti da una parte e questa roba torna sull'altra. Quindi questi depositi, questi meccanismi CCS hanno, come dire, una base chimico-fisica non ancora perfettamente nota. La cosa più interessante, che tra l'altro è passata da una direttiva, una proposta di direttiva, è che questa roba, questo deposito, è uno strumento con cui le imprese fanno i soldi, mettendo lì la CO2, quindi risparmiano le emissioni, quindi in pratica fanno proprio soldi mettendoci la CO2. Dopodiché questo impianto viene chiuso, dopo 20 o 30 anni, il controllo di questo impianto passa al pubblico. Cioè noi dobbiamo monitorare se nei prossimi 50, 100, 200 anni questa c'è già una perdita, perché se questo comincia a perdere solamente lo 0,1% l'anno, praticamente tutto quel lavoro che abbiamo fatto di accumulare CO2 lì dentro non è servito. Quindi questa è un'altra di quelle balle sul carbone pulito che bisogna